Perché tu sei a terra, col culo a terra? Non lo so, forse la mia sedia ha avuto un... Ecco qui, tutto meglio adesso Sei comunque basso Si, non fa niente Sei un tappo di merda Bentornati su Quei Due Sul Server 2 Con l'appuntamento della domenica Solo per gli appassionati di GDR Coloro che sanno giocare a giochi di questo tipo Coloro che amano profondamente la strategia Scazzo come la merda a scarsa Senti, è lontano La strategia E tu però Guardate che sto... Ma ti pensa Guardate, aspetta Aspetta Ci ha dovuto pensare Ci ha pensato ma poi ha detto No, ma cosa gira male La strategia I giochi votati al sentimento Ciao Romanticherie varie, eccetera, eccetera Bella Ma smetti a sprecare frecce che dopo noi le troviamo, le marci Aspetta che lo metto sotto col cavallo Non è Red Dead Redemption Me ne rendo conto Comunque Mi gioco sempre di più Aspetta, fermo Che stava a fa' È diventato... Vabbè Dicevo C'è una playlist gigante di Kingdom Come Deliverance Un gioco molto amato Ma soltanto dagli appassionati Lo ricordiamo Tutti quelli che scrivono nei commenti che non è vero Sbagliano Esatto E infatti lo seguite in pochi È l'appuntamento della domenica La domenica è del signore di Kingdom Come Esatto E adesso andiamo tutti quanti a proseguire con la nostra storia Dobbiamo sapere diverse cose noi che seguiamo questa serie Allora Punto numero uno Abbiamo diversi obiettivi Finalmente Il primo obiettivo è questo Andare da Ser... Aspetta Perché andare da Serra? Io non mi ricordo Che cosa abbiamo fatto l'ultimo... No, dovevamo andare da Serdavish Perché dobbiamo tornare da Serrazzic? Io ho rimosso questa cosa Perché da Serrazzic? Ma non c'ha senso Perché dobbiamo tornare a parlare da Serrazzic? Vuol dire che si era buggata Perché avevamo fatto la... La... Prigione Prigione Allora Abbiamo rotto il gioco in diversi punti E... Tra questi punti C'è l'impossibilità nostra Di andare in prigione Volevamo ripulirci Perché il problema è che dovevamo parlare con Serdavish Che sta a... A Talberg? Mi pare A Talberg Vabbè, dovevamo parlare con lui Il fatto è che a Talberg abbiamo sulla testa... Ma un'altra volta la cazzo di cosa Con Serrazzic Flash podista Allora aspetta, aspetta Qua ce la facciamo stealth perché... Ma dovevamo fare di notte Ci vediamo la mattina seguente Vattenee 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 a piedi Se non sei carico come le cose cariche Segui il sole Che palle Madonna Ti stai a sfragare Ma sai si ricarica Sì Ricarica Sì Ma perché? Stai già a metà sanguini Vabbè? Ricarica Cosa? La partita è intera Mi hanno rotto i coglioni Ricarica Quindi ci appoggiamo Andava tutto su Per favore Ricarica Per favore Scusa Me li guardo in attimo Ma perché? Il cavallo Ma dove cazzo? Che gioco Ci facciamo una bella dormita Eh ma dove dormi? Qui Dici che dormono tutti al campo? Forse c'è qualche vedetta Non ciò ne frega niente a noi Ok Si va verso Serrazi Giusto? Sì Vai Verso là Tu sei convinto che stiano tutti a dormire? Vai vai Corri Piano Si fa correndo qua Non si fa Ma dove sto scrivendo? Ok Non è Serrazi Guarda Calmo C'è l'atmosfera Ti sei passato sopra E nessuno ti ha detto niente Quanto cazzo sta Comunque avremmo potuto stuprare pure le vacche Infatti mi sto a pentire di questo nostro muoverci Oh vai Parla Di cosa hai bisogno? No Sono là Dai Tutto dobbiamo rifare Oh allora Abbiamo detto tutto quello che dovevamo dire a Serrazi Muovatene Va Fuori dal cazzo Vai a Stalb Nuo dobbiamo andare a salvare Dobbiamo prima salvare Perché se qualcuno ci ha scopo Dobbiamo prendere la cosa del salvatore La grappa? Eh Va bene Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Mi ricordo che ce l'abbiamo Scappa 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 Non ha senso Madonna che mazzata t'hanno tirata Come fai a T'hanno smanicato T'hanno smanicato Mezzo tutto Cosa t'hanno tolto Non morì Qualsiasi cosa Non morì Vattene Ok Fermo Ci stai Salva Salva per l'amore di Dio Salva Non c'hai nulla È normale che ti sfragano Armature Tutta questa parte qua manca Tutta l'armatura Va Perché ci hanno tolto tutte le cose? Quando è successo tutta questa roba? Forse Siamo andati in prigione Non ci ha salvato Ma ci ha tolto le cose rubate Sicuramente è andata così Oh probabilmente Ci hanno tolto la roba Come se fossimo stati in prigione Sì perché poi Perché l'ultima volta Che abbiamo chiuso il gioco È successo questo Praticamente Abbiamo reggiquittato E Perché stavano andando in prigione Però non ci ha salvato il gioco Lo stato di liberi Non ce l'ha Però Noi non abbiamo pagato Tutte le armature ci ha tolto Tutte le armature Ma risulta sempre Che non abbiamo pagato Il nostro debito con la giustizia Sti figli di puttana Perché te lo dico io Come funziona Loro fanno il salvat Ti tolgono la roba E poi ti mandano in prigione Finita la prigione Tu c'hai il salvataggio dello stato Teste di cazzo Della war horse Di merda Non sapete farlo Salvateli tutti insieme Gli stati Forcosata Non uno prima Uno dopo Vi devo insegnare io Come cazzo si fanno i programmatori Hai scoperto Perché sei embriaco Perché ho bevuto del vino Vai da Sir Davis E orario Così come sto Vai come la merda Ma io non vedo niente Vai Non ti preoccupare I nostri amici Sanno esattamente Dove stai andando Stiamo privati A camminare Eccoci Andò Guarda la cazzo di mappa Almeno Sì la strada Sta qua sopra Ma perché stai Ingo Ma c'è la porzione Di sborni Almeno Ma perché Ma quando mai C'è la porzione Di sborni Almeno Dovrei Aspetta Fammi vedere Sì ce l'hai Ma non la puoi prendere Mentre sei in battaglia Ti ho detto Mi fido di te Non era vero Non mi fido di te Non sei capace A fare queste cose Sono dentro Sono dentro C'è un canzo Devi essere stelto Dai ma non è possibile Ma t'ha fatto T'ha fatto No no Non credo Bel colpo Ormai è diventato Pure sportivo Mi sto facendo La resa Sto facendo La resa Stai buscando E basta Quello che sto a vedere Mena Non posso fare più niente Si è baggato Si è baggato No vabbè Non è possibile Scappa Non puoi mancare Non puoi fare più niente No Perché il mio gamepad Non funziona adesso Si è spento Si è spento Non mi fa bestemmiare Perché ci sto vicino Stasera Veramente ci metto Un attimo Metti le batterie Ma no perché non è scarico Si gira quando è scarico Gli hai dato qualche mazzata Ma che mazzata L'avevi fatto così Vedi Kamadoska Dio madonna Però dove eri Sta zitto Tonna No non ride Qua ci sta da piangere Già faccio più Ma io Già faccio più Io Sono tre Tre missi Tre Tre gameplay Che stiamo a fare Sto cazzo Di serrazi Ma dico io Ma che cazzo Ci sta da fatto Sto gameplay Perché E' un totale Di quattro ore All'incirca Di gameplay Senza muoversi Di una virgola Altri giochi Avrebbero finito La campagna In questo momento Vai da un mercante E compra una pozione Di salvataggio Te li andai a far Faccio io Non ti preoccupare Ti faccio vedere Come si yoga Porca di quella Puttana Senti prima Tu mi hai fatto Entrare in città Ubriaco Ma non so Manco perché Tu fossi ubriaco Non l'avevo Avevo fatto Un sorso di vino Madonna Non lo regge Harry Però se entri così Sprombattuto col cavallo E' normale Che ti ferma Ti arresto Di merda Beh sti cazzo Di co Che ci sta Sopra sti cazzo Di co Ragazzi ci rivediamo Ragazzi ci rivediamo A Merge Ci sarà un hotel Qualcosa Un letto Un hotel Non siamo mai andati A dormire in un hotel No lo sai Io ci sono andato In Red Dead Redemption Mi sono fatto fare il bagno Da una puttana Mi ha lavato il braccio E poi la gamba Per la merda Rigorosamente Solo il braccio destro E la gamba sinistra Non ho capito Si lavano a metà Nel web Vabbè Sai cosa fare No voglio sapere Se si può Salve e dormi Cioè quello Niente Dormi Il problema Questo è che Non mi fa salvare Nella locanda Ci sarà una locanda Qua Ma che è sta novità Che non si può Salvare Quando si dorme Io non so Dove salvare E' fatto molto bene Il gioco ragazzi Ma non è che L'hanno aggiornato E hanno tolto La possibilità Di salvare dormendo No perché L'altra alternativa E' uscire dal gioco E mi direi che ci conviene Perché io non ci vado Più da serrar Cioè non ci voglio andare Più da serrar Anziché almeno Ripartiamo da qui Vai esce e salva Santo Dio 40 minuti Eh facciamo altri 10 10 minuti Salve Ragazzi Torniamo subito Ok ragazzi Abbiamo salvato Adesso Non vedrete mai più La sequenza tra le tende Con serrar Grazie a Dio Le palle Lo sapevo Le palle del cavallo Lo sapevo Lo sapevo Ma cosa Che capolavoro Non lo so Ma è stato bellissimo Ok dai Vai dritti Verso Talberg Senza perder tempo Forza Allora ragazzi Ricordo La nostra missione È trovare Ser Davish A tutti i costi Io direi Di farla strategica A sto giro Cioè Cioè Devo capire Cazzo sta prima Ser Davish Allora sarà nelle sue stanze A quest'ora Starà dormendo Soprattutto che ore sono Sono 5 da mattina Sera per svegliarsi Stanno tutti per svegliarsi Ma lui con nobile Non si alzerà all'alba Si alzerà verso le 8 Vabbè È nel castello Chiaramente Aspetta Potrebbe essere O dentro le mura C'è il nostro letto Vogliamo arrivare al letto Per salvare Non ce la faremo mai No a quest'ora E poi Stiamo sempre a punto A capo però Che ci svegliamo Con le guardie intorno Sì sicuro Non sarebbe male Riuscire ad andare in prigione Mannaggia il cazzo Chissà magari Adesso facendo salva E cosa Lo ha scorrotto Non credo proprio Dici Nemmeno ci voglio provare Dopo aver fatto 6000 km Noi siamo arrivati Qui tante volte Hai visto Cosa Lui camminava qui E si rifletteva qui Su qualcosa Che non esiste Si rifletteva Su qualcosa Sotto di lui Possiamo provare A vedere Se si scavalla Ma Eh porca Di cui Un gespu Che cazzo è Che cazzo Mi dici Che cazzo C'hai davanti Ma non riesci a andare avanti Eh secondo te Pebble Dobbiamo affrontezzere Nesta sfida Si sto volando Lo sai Si No Che proprio Niente È bloccata Stava Dai entriamo Dalla porta Forza Orca puttana Stava là Col numeretto Pepe Ti scarnifico Donda ragazzi Hai visto Ce l'abbiamo fatta Entra Porca puttana Vai con l'arco Con l'arco Headshot No Non l'ammazzi Lo sai che non l'ammazzi Da dietro Da dietro Da dietro E lei Bellissima Sta muovendo da solo Si sta muovendo da solo Fottimo Non ero io che mi muovevo Eh lo so A volte è posseduto Quando il framerate cala L'input lag si fa Ah il rilascio Senti qua io c'ho la La stanza E ma Merda ma che sto Fai Aiutami Aiutami E 1v1 Ce la puo fa Però me lo sbatto al muro E poi Dai Ce la puoi fare Si non lo so Lo so Ma no Ma io mo Boom Buono Madonna E quanto cazzo Ci mette Ove morì Ma che è Oh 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 Ragazzi Ci vediamo al prossimo game play Non è stato Cazzo Sarà durissimo Entrarla dentro Noi stiamo giocando da Un'ora e due minuti Quindi Perdonateci Ma io non già faccio più Non già faccio più Bello però Porco due Non già faccio più